Spaghetti con zucchine e limone cremosi. Rosolare uno spicchio d'aglio. Aggiungere zucchine tagliate con la mandolina, sale e pepe. La scorza di un limone e un po' di succo di limone. Verso gli spaghetti cotti. Finisco la cottura in padella con un po' di acqua della pasta e formaggio grattugiato. Un piatto leggero e delizioso.